Scusa Scusa, ecco, mi sono tornata, sto bene Shhh E ora che voi non abbiate capito i meccanismi principali del gioco Ma sono stata via delle ore, non vi siete neanche accorti che non c'ero E' per questo che ti stava cercando Ma sono stata via delle ore Allora vedo io Non credo che lui si voglia giocare ancora Ma sono rimasta via delle ore, non capite? Vedo vedere Lucy, questo è un normalissimo armaggio Un gioco per volta, Lucy Non abbiamo tutti la tua stessa immaginazione Non l'ho immaginato Ora basta Perché dovrei dire una bugia così? Io le credo Sul serio? Sì, certo Edun, perché devi sempre peggiorare le cose? Zitto, Peter Tieni di essere papà ma non lo sei Bravo, l'hai preso per il verso giusto LUCI Dove sei Lucy? Dove sei Lucy? LUCI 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 Dove sei Lucy? LUCI Guarda che mi hai convinta LUCI LUCI Lasciami stare Cosa succede, Guinarbrick? Devi lasciarmi andare, non ho fatto niente di male Come osi? Voglio che la vecina di baraggia Aspetta E tu chi sei figlio di Adamo? Edmund E come sei entrato nel mio regno? Non lo so, stavo seguendo mia sorella Tua sorella? Quanti fratelli siete? Quattro Mia sorella è già stata qui Ha detto di aver parlato con un faun, un certo Tumnus Lascialo stare Ma sei tutto gelato Vieni qua, stai qua vicino a me E copriti, che fa tanto freddo Ecco, bravissimo Per caso vuoi qualcosa di caldo da bere? Sì, grazie vostra maestà Ecco Grazie Prego Come avete fatto? Io sono in grado di far avverare i desideri Qualunque cosa voglio far apparire, puff, è sappare Anche dei frugolini e frugoletti? Certo Ecco Mangia, mangia Basta, basta Non ti ingozzare Cioè volevo dire Non vorrei che dopo ti appesantisci troppo Ti appesantisci troppo e Ma dimmi Ma la tua famiglia? Non sono niente di speciale Come non sono niente di speciale? Beh, sicuramente non sono amabili come te E poi sai Io Io non ho figli E perciò tu potresti diventare Principe di Baraggia E magari un giorno diventare anche re Davvero? Davvero, davvero Ma anche Peter lo diventerebbe No No, Peter no Però Un re ha bisogno di servitori Allora li porto Guarda Vedi Quei boschi Qui Ecco Casa mia è al di là di quei boschi E ci sono stanze Stanze Pieni di Frugolini Frugolosi E posso mangiarli quando voglio? Sì Con una certa moderazione però Ok Allora li porto Bravo, bravo Arrivederci mio caro È stato un piacere conoscerti Torna presto mi raccomando Arrivederci vostra messa Andiamo qui nel Brick Edmund non hai visto anche tu È meraviglioso Lucy, dove resti mica? Guarda dal signor Toon Sta bene La strega bianca non ti ha fatto niente La strega bianca? Dice di essere la regina di Baraggia Ma non è così Edmund stai bene? Beh, fa un freddo cane Come si fa ad uscire di qui? Tieni per di qua Tieni per di qua Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti